Perché quella è un'epopea, soppopera fatta male di Tolstoi, di Boselli, che vuole fare il finto Tolstoi ma non ce l'ha manca l'unghia Ci ha fatto un romanzo, sotto a seguire incontro a Zagor E poi mi fa vedere il cico coi figli E Zagor ancora si fa le pipette dentro la capanna È quello che mi cazzo io Poi è inutile che mi sento dire, ma forse c'è una pannafia Zagor, forse potrebbe essere tutte stesse stronzate Io voglio vedere Zagor che trombava, trombava, trombava bene Coggegni e fammolo vedere sto sesso Ma sta morire nel 2023 no Il sesso no Però vedete, l'hai ammazzata in questo modo E sottomessa come la bocola buona va bene Ma basta Voi fate un politica ricorrente che ne esiste Trombare no I Zagoriani si scandalano E i Zagoriani, voi, io non faccio parte di voi I Zagoriani volete vedere i Zagori Ciccoli dentro la capanna e fanno quella Però vi va bene vedere Cerni morire in quel modo Però poi se Zagor sa la tromba dentro la capanna Mi dà fastidio Pupazzi Falsi Siete più falsi e pupazzi Voi siete degli Zatafanari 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 E mo ve lo dico proprio